Pergola? Penso si sia rotta dopo perché potremmo vedere che c'è Steva? Giù quel percorso non... Gabi! Gabi! Lascia la sorta! Totò! Pri! Pri! Anche detta Totò! No! Pri! Dai, dai! No, non vado un secondo! Pri! Eh dai! Dai, andiamo a giocare! Vi! Vi! Che bello sta chiamando! Vieni, vuole giocare! Vuoi giocare oggi con la tragolina? No, una non è fatta che giocava! Eccola qua la zicca! Eccola qua la zicca! Eccola qua la zicca! Troppo bello! Troppo bello! È più coccolone? Oggi? No, ma lui sembra così! Basta che ti dai un attimo... Confidenza! Che lo cucchia la fragolina! Guarda là! È più con il guida! Viscotto! Viscotto! Grazie a tutti.